Questo è aperto credo che non mi sarò più Ai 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 Un, due, tre, squadra Ne vedo tre Dove è il quarto? Non lo sapremo mai Perché ha quello per non vedere Laura Ok, signor Castle La prego di non scappare Come fosse una forse nata E' arrivato il momento di Venire tirato giù, tu hai the dart Tu hai the dart vero? Tu non hai the dart In confronto li puoi almeno utilizzare per Natale Quanto cazzo corri veloce zia Che roba era? Springburst Ma hai sprintburstato davanti alla faccia, davvero? Mi sembra più veloce di uno sprintburst in assolutamente Voleva baitarmi Dove va, signore? Qua non c'è nulla Non ci arriverà mai a quello Tanto ha sprintburst Quindi vai giù per forza Questa fa rage quit Sta per reggipitare Mi sa Dove è andata la signorina? Non è dentro a Shack Dove sarà andata adesso invece? Non è più dentro a Shack Proviamo Non mi ha aspettato Ha fatto bene A quello si è ucciso sull'ultimo Ok Ma questo kill non lo giochi mai? Beh lo gioco poco effettivamente In realtà il dredge è comunque Non lo gioco così spesso Salve signore Ho pronto a flasharmi Non era male quello che stava facendo Se fosse riuscito a flasharmi Con Con la flashbang Mi avrebbe distrutto lì Ok Ok se non ha il dard Va giù qua Dardigno De dardigno De dard De dard De dard Ok Perché non festeggia essendo attio Però Non ci vediamo prima tutti Che riparte Riparte Nel basement Nel basement Stai finito nel basement Mi salve signore Dove va? Dove penso di andare? Bam È un garage pitato quello alla fine Non ha staccato Non ha scavettato Ma si è ucciso subito Sull'uncino Se non tornate a prendere Sur Sì Andrew Abbiamo giocato fino alla Kill Sua survivor Adesso è il momento Di fin dalla parte opposta Perché non Continua a non vedere Il tipo Questo si è fatto uccidere Ah ma sono morti Ma ha scavettato uno Uno si è ucciso E uno ha scavettato E che non aveva preso conto Ho vinto Vabbè Ok Ma è rispitato adesso? Non l'ho visto Giuro che non l'ho visto Mi sembra di essere un maestro Ma Vabbè È stato facile Sì ha quitato all'ultimo Ok È stato passato facile Sto game Onestamente Mi è stato Proprio difficile Proprio di sfida Pochina Proprio di sfida Proprio di sfida Proprio di sfida